Musica Ciao a tutti ragazzi e bentornati su BTC con questa nuova puntata di Minecraft Allora, ho recuperato un paio di cose da questi maledetti bastardi Eeeh... Stiamo messi non tanto male, dai Però almeno qualcosa abbiamo recuperato Sono riuscito a chiuderle qua dentro Eeeh... Questo l'ho chiuso qua dentro, ho chiuso tutti da qualche parte E ora ci aspetta di andare là E ho una terribile paura di non farcela Allora, mettiamo la pedana qui dentro In modo che se moriamo A questo punto aspettate, ci metto pure qualche pezzo d'armatura Perché non vorrei restare come il deficiente Poi ce le prendiamo dopo Cazzo non ho posato il cibo Va benissimo, ce la faremo E ce l'abbiamo fatta Allora, prendo la pedana Allora ragazzi, non sono usciti video per un po' Oh, no cazzo, ce n'è un altro lì Mi picchierà? No? Amico sei, vero? Sì, voi siete amici Minchia, quanti cazzo ne siete Non l'ho registrato per un po', perché L'armatura la posso lasciare anche qua dentro Sì, va bene così Perché sono stato malato E non riuscivo letteralmente a parlare bene Oddio mio E... Mi si sono rotte le cuffie Infatti Con un marchigegno megagalattico Sto comunque registrando con quelle cuffie Ma con auricolari e tanto Cazzo Oddio mi stavo dicendo Mi sono chiuso dentro Stavo per dire mi sono... La grande marcia che cazzo me ne faccio Allora, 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 allora Nuovo piano Eccoci qua Oh, cazzo Brutto pezzo di merda Io devo far esplodere sto coso sicuramente per andare là dentro Perciò Ehm Ok, allora Subiamoci un colpo, ok? Ci sono Ok Uh Questa è stata una grande bastardata, eh Su dovermi subire un colpo per andare lì dentro Attenzione Non c'è niente Ehm Eh, ma porca puttana Se ne è valsa la pena Questa la posso posare, eh Ok, no, questa no La tengo Il mo' di diamante a me Bene, bene, bene Rigeneriamoci la vita Lì c'è una cassa, però, eh Con delle patate al forno Delle frecce che mi servivano E due perle omega Che io devo usare il teletrasporto per qualcosa Di sicuro qua ma ci devo morire Vai Che cazzo è sponato da quella parte Io sento l'ira di Dio Dai, dai, dai Vinca Oh, no Madonna Il veleno di sta ceppo Allora, ripariamoci, eh Ripariamoci Attenzione Posso con l'arco? Sì Ma, allora Questi giocatori Giocatori nemici Di Minecraft Sono fissati col veleno Io sto prendendo e chiudendo quella porta 20.000 volte Con il rischio di morire Però c'ho una perla omega Ma sto veleno? Tipo Altri 11 secondi Potrei correre come un pazzo E io ci crepo Perché sono un deficiente Porca puttana Porca puttana ragazzi Sono riuscito a recuperare le cose Dopo mezz'ora Dopo mezz'ora che provavo ad andare là dentro Sono riuscito a recuperare qualcosa Il problema è che Una strega mi ha colpito un'altra volta Io dovrei aspettare di mai andare Oh, no, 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 no Curati, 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 curati Oddio mio Curati, porca miseria, deficiente Nel frattempo provo a buttare tutta questa roba che mi hanno droppato Che non serve banale Non c'è un po' di niente Ma questi no, questi no, questi no Ci potrebbero sempre servire A dover scavalcare qualcosa o simile Allora, proviamo, ok Ma siete Ma quanti cazzo ce ne sono Per fortuna è un posto Diciamo In cui posso recuperare Le mie cazzo di cose Altrimenti ero finito Guardate quanti cazzo ce ne sono Guardateli Guardateli Stavolta sono stato attento a non colpire Il pigman zombie, eh Eh Quello è un pigman zombie Ci sono troppa, troppa gente ragazzi Troppa gente Troppa gente Troppa Io rischio di colpire Un pigman zombie qua Questo è buggato Buggati No ragazzi Troppa gente Ma non è fattibile Questo è immortale Ma porca Mi sbaglio c'è un pigman zombie Dietro di lui E io muoio Ed io muoio Eh che cazzo Eh che Bull Ancora Creeper Creeper Porca puttana Qualcuno si è fregato il mio elmo in diamante Porca miseria Eccolo Pezzo di merda Sei rifregato il mio elmo in diamante Pezzo di una grande merda Ancora Oddio Ragazzi non potete capire per recuperare la roba Quanti ne ho fatti fuori Voi non potete nemmeno immaginare Oddio per quanto non l'ho colpito Ok devo fare una cosa Oddio Oddio Oh porca miseria Oh ma stiamo scherzando Ma stiamo scherzando No Mi arrendo Cioè no basta Provo a combatterli morendo e ci vediamo Perché davvero è impossibile Guardate quanta merda M'hanno dato Non ce la faccio più Guardate il mio livello Basta Non si può andare avanti così È massacrante Cazzo me ne faccio di una porta Ok Basta E ce n'è ancora qualcuno Perché spawnano mano a mano Guardate Guardate Spon- No basta Ancora Ancora Ma mio dio Basta Basta Allora Qui ho preso Abbiamo capito che questo è un altare in cui sono morto 20.000 volte Bene Questo l'ho capito Grazie mille Basta Me ne voglio andare da qua Non dimmi che c'è ancora qualcuno là sopra No è perché non ce la faccio Sarei dei sacrifici di sangue Dei sacrifici di sangue Dei sacrifici di maroni Non dei sacrifici di sangue Di maroni Oddio mio Sarà due No ragazzi scusate sono leggermente sconvolto Che diavolo è questo posto Sembra un tempio pagano Che non siano esperimenti Se esiste un dio che ci salvi da questo inverno Sono ancora viva Resisterò Salve Allora Ti faccio delle cose Me ne faccio di te Sara Ok Ok Qui sotto ci dovrebbe essere Sara Vaffanculo Vaffanculo Mamma mia che dupalle Mi arrendo Ancora con sta porta Basta Archi su archi Tanti quei cazzo di Di schede che c'erano Dove cazzo dobbiamo andare Beh si che dovevo Tu debba saltare Su quella pedana Vaffanculo no Quel cazzo Posso tutto l'armamentario Che c'ho Tutto Allora Diamante Tuve qui Spada in ferro Tuve qui Mi vedi una spada In pietra Cibo Tutto qui Mi porto solo qualcosina Ecco qua Ora possiamo andare Eh si Dai andiamo così Pansai Oh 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 Pezzo di me No Ah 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 Sto cazzo Sto cazzo E son morto Nella lava Aspetta Non provo a salvare la roba Provo a salvare la roba qui Provo a salvare la roba qui Ah Sono un genio Sono un genio Allora Non ho salvato proprio tutto Ma almeno qualcosa L'ho salvato Ci risiamo Pansai Vaffanculo Mammeta va Ci riprovo ancora una volta E questa volta È la volta buona Pansai Ok ce l'ho fatta Qui ce l'ho fatta Ok Mannaccia La bottana di tu mamma E ho perso tutto E vantrò senza niente Dai curo che ce la puoi fare Dai curo che Ce la puoi fare A curo Ancora Eh no sto senza niente No Gli ho rispedito col pugno Wow Wow Eeeh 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 Oddio mio Oh Aspetta eh Oh Ce l'ho fatta Vaffanculo Vaffanculo Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Pam pa Papara Molto Bebebe P Bene Si Sto senza un cazzo Sei un paio di palle Bene Dovrei morire per tornare indietro Cazzo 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 Allora, aspettate Posiamo questo qua E ci provo, ci provo Ok ragazzi E il salto Morivo, finale O la va o perdo L'armatura in diamante e la spada in ferro Ma che coglione, aspettate Aspettate Mi è venuto un lampo di genio Fottiti Ecco qua Io sono un fottuto genio Ella, ok Guardate Voilà Meno male che mi è venuta in mente l'idea Di Mettermi la roba là dentro Uuuuh Quindi ragazzi E notte? Sì è notte posso dormire Quindi ragazzi Dopo essere morto 20.000 E più volte Visto Che porca miseria Ho bestemmiato Voi non potete capire Quante volte Per oggi È tutto Noi non abbiamo tutto quello che avevamo Ma va bene così Per oggi è tutto Ci aspetteranno un altro piano Porca miseria Vediamo un po' Cosa ci aspetta Celle di contenimento temporane Ok Quindi ragazzi Per oggi è tutto Noi ci vediamo Nella prossima puntata Ciao ragazzi Ciao ragazzi Ciao ragazzi Ciao ragazzi Ciao ragazzi Ciao ragazzi Ciao ragazzi